Musica Grandi emozioni, musica e spettacolo hanno contraddistinto la serata di mercoledì 19 luglio ad Andrea, in Viale Crispi per la nuova edizione di Danny My Dear, un evento in memoria di Daniela D'Ercole, artista andriese di grande talento, tragicamente scomparsa a New York l'unice novembre del 2011. Hanno partecipato a questa serata tanti artisti, maestri in musica, jazz, pop, rap, rock and blues, amici di Daniela e i familiari, tra i quali il fratello Raffaele D'Ercole, frontman della band andriese sotto suono, e la sorella Francesca D'Ercole. Di portare avanti la sua presenza, il suo ricordo con la musica, e siccome lei era una donna dai mille colori, oggi ci saranno i mille colori della musica a ricordarla. Chi era Daniela? Chiedi a me, viene un po' complicato risponderti. Era un'ottima cantante, una persona splendida, molto dolce, molto altruista. Ha portato, insomma, oltre i confini anche, insomma, la nostra città. Perché, insomma, è arrivata a New York a cantare a New York e non solo lì, un bel po' ha girato e quindi lei teneva sempre a dire che io sono di Andre. Anche se a New York non capivano di che parlassi, però lei ci teneva sempre a ribadire questo concetto. Daniela, insomma, bisogna conoscerla per capire fino in fondo quello che è ancora. Beh, il rosso, come i suoi capelli, i suoi riccioli, come le mie scarpe da quando, insomma, da qualche anno, come il mio microfono, come la bellezza di Francesca, come quello che ci muove, cioè la passione. E quindi il rosso. Sicuramente il suo carattere, il fatto che diceva quello che pensava, era lei, era vera, pulita, niente di più, niente, non c'era niente dietro di lei che non fosse quello che lei mostrava. Parliamo di questa serata, chi ci sarà, insomma, su questo palco, come si svolgerà? Ci saranno un po' di amici, amici che hanno suonato con Daniela, che hanno portato avanti con lei la volontà di fare jazz. Anche se non solo quello, perché lei ha cantato veramente di tutto. Ci sarà Mimo Campanale, Mario Rosini, altre band venute anche da molto lontano, da Matera, da... Io come sottosuono, chiaramente, canterà Francesca, sua sorella. Finalmente, dopo tanti anni, ricanta Papà Saverio. Un po' particolare quest'anno. Di fare quello che possiamo. Un po' piccolo. Grazie a tutti.